Sulle alte colline, non molto lontano, giocano i teletubbies tenendosi per mano Uno, una, due, due, tre, tre, quattro Quattro! Ciao! Teletubbies! Ciao! È l'ora dei teletubbies! Tinky winky, tipsy, la la, po, teletubbies, teletubbies, a, no! Ciao! Ciao, ciao! Tant'e coccoli! Dove sono andati i teletubbies? Ciao, ciao! Ciao, ciao! Oh! Ah-ha! Dinkie Winkie! Pipsi! La-la! Pipsi! Pipsi! Guarda! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Riesci a premere il bottone nero? Bravissimo! Salita! Che bello l'ascensore! Vuoi premere anche il bottone per salire? Quale? Il numero uno! Adesso andiamo su! Wow! L'ascensore arriva fino agli alberi! Eccoli! Guarda laggiù! Ci sono gli alberi! Apertura porte! Vedo delle persone laggiù! Che bello! Pronti a riprendere l'ascensore? Entriamo nell'ascensore? Perfetto! Vuoi premere lo zero? Bravissimo! Bravissimo! Chiusura porte! È andato su e giù! Esatto! Su e giù! Guarda! Siamo quasi arrivati a terra! Di ciao! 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 Adesso saliamo L'ascensore arriva fino agli alberi Che è andato su e giù Esatto, su e giù Guarda Di ciao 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 Cap, cappello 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 Ciao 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 Un giorno a Teletabillandia si sentiva qualcosa squillare Che cos'è? Era il Tabby telefono I Teletubbies dovevano rispondere al telefono Rispondere al telefono Il Tabby telefono T進'e l'one Tabbitelefono! Toccava a Dipsy rispondere al tabitelefono. Tocca a Dipsy! Tocca a Dipsy! Dov'è Dipsy? Dov'è Dipsy? Dov'è Dipsy? Dipsy era sceso con il dap dap. Ciao, ciao! Dipsy va giù con il dap dap! Dipsy va giù con il dap dap! Poi Dipsy era salito con il dap dap. Dipsy va su con il dap dap! Dipsy va su con il dap dap! Dipsy su! Dipsy su! E poi Dipsy era sceso di nuovo. Dipsy giù! Dipsy giù! Dipsy giù! Dipsy giù! Dipsy giù! Dipsy giù con il dap dap! Ancora, ancora! Poi Dipsy era salito con il dap dap. Dipsy va su con il dap dap! Dipsy va su con il dap dap! Dipsy va su con il dap dap! E poi Dipsy era sceso di nuovo. Dipsy giù! Dipsy giù! Dipsy giù! Dipsy giù dap dap! Dipsy giù dap dap! Dipsy giù dap dap! Dipsy giù dap dap! Grazie, Tap Tap! Pipsy, rispondi il telefono! Non serve il telefono! Non serve! Tappi il telefono! Tappi il telefono, Rimp Rimp! Tappi il telefono! Tappi il telefono! Tappi il telefono, Tappi il telefono, Tappi il telefono, Rimp Rimp! Dipsy, rispondi il telefono! Ciao, Dipsy! Tappi il telefono! Dipsy, è l'ora del ballo del Tappi il telefono! Dipsy, ballo Tappi il telefono! Dipsy, ballo Tappi il telefono! Ciao, ciao, tele tup! Ciao, ciao! Tappi Telefono! Tappi Telefono! Ai Teletubbies piace ballare. E i Teletubbies si vogliono molto bene. Tanti cattoli! Tanti cattoli! È l'ora del Tappi Ciao Ciao! È l'ora del Tappi Ciao Ciao! No! Ciao Ciao, Tinky Winky! Ciao Ciao! Ciao Ciao, Dipsy! Ciao Ciao! Ciao Ciao, Lala! Ciao Ciao! Ciao Ciao, Po! Ciao Ciao! Settete! Settete! No! No! Ciao Ciao, Teletubbies! Ciao Ciao! Ciao Ciao! Il sole tramonta gioca a nascondino. Ciao Ciao, Teletubbies! È l'ora del lettino! Ciao Ciao! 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 Grazie a tutti